Secondo l'ultimo rapporto dell'Associazione Italiana di Dietetica e Nutrizione Clinica, tra il febbraio 2020 e il febbraio 2021 i casi di disturbi alimentari negli adolescenti sono aumentati del 30%, un'epidemia nell'epidemia. E la cosa più grave è che si sta abbassando sempre di più l'età. Circa il 20% delle nuove diagnosi riguarda la fascia 8-14 anni. Sono centinaia i genitori come la mamma di Agnese che in questi 2 anni hanno visto le loro figlie finire in un buco nero. Il numero delle chiamate al centro specializzato di Treviso è aumentato del 55%. Sono oltre 250 l'anno, la stragrande maggioranza ragazze, più della metà minorenni. Il problema è che spesso quando arrivano per chiedere aiuto è troppo tardi, perché la malattia è già a uno stadio avanzato e devono essere ricoverate. Anoressia, bulimia, binge eating, ortoressia. I disturbi alimentari hanno 1000 nomi e colpiscono ormai oltre 2 milioni di ragazze e ragazzi in Italia. Ma il rapporto tossico col cibo e col proprio corpo è solo il sintomo di un male oscuro più profondo. Sono i cosiddetti invisibili, ragazzi che non riescono più a uscire dalla loro camera e dal loro letto per colpa di un malessere spesso non compreso in tempo. Si ritirano dalla società e dalla vita e abbandonano la scuola. A volte il dolore è così forte che esplode. I tentativi di suicidio tra gli adolescenti dopo la pandemia sono raddoppiati e gli accessi al pronto soccorso psichiatrico infantile sono aumentati dell'85%. All'ospedale pediatrico di Treviso i ricoveri per questo tipo di problemi sono il doppio di 2 anni fa. Non sono numeri piccoli, sono numeri invece importanti, sono ricoveri che durano molto a lungo, è aumentata quella che si chiama la degenza media, cioè i giorni in cui il paziente passa durante il ricovero, e si è passato da 13 a 16 giorni di degenza. E la patologia che ha impattato di più come ricoveri è quella poi dei disturbi della condotta alimentare. Qui i numeri sono stati enormi. C'è qualcosa che si è rotto nella nostra società e non solo per colpa della pandemia. Da 10 anni il numero dei più giovani che necessita di cure presso i servizi di neuropsichiatria infantile è in aumento costante. Oggi un giovane su 3 ha sintomi depressivi e quasi la metà di noi soffre di una qualche forma di disagio psicologico.